Perchè non sono come queste ragazze? Perchè no? Sei nata così come sei. Voglio essere una bella ragazza! Tu non sei una bella ragazza e non lo sarai mai! Sai che cosa pensano quando ci vedono camminare insieme per la strada? Grazie al cielo non è toccato a noi! Tu li fai sentire fortunati e pensano che io sia un eroe, come se avessi avuto altra scelta! E adesso guardati, guarda chi sei allo specchio! Fammi diventare bella, come te Violet! Wow, così sono bella! Io sono una bella ragazza! Sottosviluppata! Ehi, aspettatemi! Guarda come sei bella, tesoro! La mia bella, bellissima bambina!